Un sacco di neve, si è rivoltato il paese, si è rivoltato sotto sopra, come la politica uguale, quando una volta c'era la sinistra, quella di Berlinguer, la vera sinistra, quando c'erano i veri sindacati, quelli che lottavano per i lavoratori, adesso è tutta una merda, tutto un magna magna, guarda il casino che stanno facendo con la nave qui adesso, tutta la sfilata di quelli che devono salire a bordo, una massa di ipocriti proprio, perché a questa gente, di quelle persone che ci sono sulla nave, non gliene fotte, una straminchia non gliene fotte, fanculo!